Lavoratori! Ci dobbiamo sposare, hai visto Fausto? Tranquillo, si è sistemato, è beato. Fausto non è un mascalzone, è un istintivo fazionale, mi fai accendere a sfondo animalesco. Ma che dici? Ma che stai dicendo? Questo si crede sempre di scrivere con me. Ma è un furto. Senti Moraldo, io ho famiglia adesso, questi soldi mi servono. Cosa c'è? Non si trova più Sandrina. Ma non si trova più Sandrina, ma non si trova più Sandrina, ma non si trova più Sandrina.